Noi adesso abbiamo ogni notte una vigilanza armata che continuerà per tutto il periodo necessario affinché verrà posizionato un sistema di allarme, di anti-intrusione direttamente sui cortili in maniera che nessuno si possa nemmeno avvicinare all'istituto. Vigilanza armata per sorvegliare di notte la scuola media di Ponzano Veneto, edificio nuovissimo costruito di recente a Paderno dopo la demolizione della precedente sede, ora oggetto di un secondo stralcio di ampliamento, preso di mira nelle ultime 3 settimane da giovani vandali che sporcano, rompono e imbrattano i locali. Il primo blitz la notte del venerdì santo, con tanto di lancio di frutta in sala insegnanti, la replica il 23 aprile con i carabinieri che li hanno mancati per un soffio. E probabilmente questi il giorno successivo hanno deciso di sfidare non solo il comune, non solo la società e le comunità, ma le stesse forze dell'ordine e hanno in questo caso abbattuto un altro serramento, sfondando il serramento, sono entrati e il tempo di reazione tra allarme e arrivo delle forze dell'ordine è bastato per rubare 2 PC portatili e per scrivere questa volta delle scritte ingiuriose sulle pareti nei confronti delle forze dell'ordine. Facciate e aule sono state subito ripulite con costi che ricadono, come pure la vigilanza privata, sull'intera collettività. Nel frattempo proseguono le indagini da parte delle forze dell'ordine e il comune si sta attrezzando attraverso delle risorse che si è da poco aggiudicato tramite un bando per installare all'esterno della scuola delle telecamere. Non si vorrebbe arrivare a tanto. E non si vuole lavorare tanto, no, uno perché costa, perché sono soldi che tiriamo fuori per niente, e sapere che ci sono invece dei ragazzi che probabilmente hanno anche frequentato questo istituto, che non la pensano così e che vogliono anche prendere in giro la stessa comunità è molto offensivo. Mi chiedo dove siano queste famiglie, perché per 2 volte gli interventi sono accaduti tra mezzanotte e mezza e l'1 di notte e io come genitore mi porrei la domanda dov'è mio figlio a quest'ora.